Cassandra si trova in un mondo particolare, ampi spazi, tutti da guardare, sola nella notte si aggira quella, prende un vinile, lo mette su e ascolta, giro di polga, giro di ruota, ma forse sai che tutto non andrà liscio d'ora in poi, perché la libertà non è qua. Cassandra si guarda poi in giro, più forte di tutto è il riso, più grande ancora di più, perché l'amore non c'è. È solo gioco, un gioco strano, trovarsi è poco, di mano in mano, perché poi su e giù non ci si trova più. È il male, quel male sottile, che arriva dovunque e porta qualunque, qualunque mente. Oh yeah.